Ciao a tutti! Oggi in questo video vi mostrerò una tecnica davvero insolita e particolare che vi permetterà di passare da una singola fogliolina a una giovane piantina che inizierà a produrre sin da subito dei limoni davvero ottimi. Io vi consiglio di seguire il video, ma soprattutto di rifare ciò che vi mostrerò, perché vi assicuro che quando passerete da questa a questo sarete davvero contenti di averlo fatto. La prima cosa che occorrerà fare sarà quella di trovare un soggetto adulto, dal quale poi prelevare le foglioline. Trovata la pianta, non resterà altro che raccoglierne le foglioline. Tante più piantine vorrete ottenere, tante più foglioline dovrete raccogliere. Quando raccoglierete le foglioline, io vi consiglio di farne una cernita e scegliere essenzialmente quelle che hanno due caratteristiche fondamentalmente, ovvero che siano perfettamente formate e che siano sane, quindi che non presentino rotture, funghi, muffe o batteri. E questo è assolutamente un soggetto perfetto. E staccarlo dalla pianta madre è davvero facile, quindi semplicemente andare alla base della fogliolina, tenere con l'altra mano il tronco e tirare via. In questo modo, se ce la fate, come è avvenuto in questo caso, cercate di tirare via anche una parte del tronco, così. E ripetere la stessa operazione al fine di prelevare tante foglioline quante piantine vorrete ottenere. Quindi di nuovo prendere la fogliolina, tenere alla base e tirare via. Ed ecco qua, anche in questo caso è venuto via un pezzettino della corteccia. E questo è ciò che si è ottenuto. Come si può notare, la foglia è assolutamente sana e perfetta, colore lucido e di un verde intenso, quindi si può procedere tranquillamente con le operazioni successive. E come dicevo, se ce la fate, il fatto di tirar via un pezzettino della corteccia, come è avvenuto in questo caso, favorirà la formazione delle radici. Una volta separata la fogliolina dalla pianta madre, questa dovrà essere messa subito nell'acqua, perché se non lo farete proprio nel punto di separazione, qui, si creerà una pellicola protettiva che farà da vero e proprio tappo per la fogliolina, impedendo alla stessa di assorbire l'acqua dal bicchiere e quindi di fare le radici, compromettendo tutto l'esperimento. Arrivati a questo punto, procurarsi un contenitore, un bicchiere in vetro trasparente proprio come questo, sarà perfetto, e riempirlo con circa 4-5 cm sul fondo di acqua. Prendere le foglioline ed andarle ad inserire all'interno. Considerate che più foglioline metterete all'interno del bicchiere, più possibilità poi avrete realmente di ottenere la piantina, perché purtroppo soltanto 1 su 10 in media poi farà le radici e di conseguenza la piantina. Quindi posizionare il tutto in un punto dove prenda molta luce ma non i raggi del sole diretti e aspettare, se tutto andrà come si spera, proprio dal picciolo poi compariranno le prime radici. Nel frattempo dovrete stare attenti, e questo è tassativo, che il livello dell'acqua sia sempre a costante contatto con il picciolo. Se l'acqua dovesse scendere e quindi andare al di sotto, mi raccomando, andate subito ad integrarla. Se non lo farete ci sarà il pericolo concreto che poi l'esperimento non vada a buon fine. Trascorsi più o meno 40 giorni da quando abbiamo messo le foglioline nell'acqua, andando a riprendere il tutto si può notare che proprio in una delle foglioline che abbiamo inserito nell'acqua sembra che stia nascendo qualcosa. C'è una piccola radice di circa mezzo centimetro. Spero che si riesca a vedere attraverso il vetro. Comunque, già il fatto che qualcosa stia nascendo, proprio qui, è un ottimo segno. Trascorsi altri 5 giorni, riprendendo il tutto, si può notare che la radice è leggermente cresciuta ed in più ne è spuntata un'altra al suo fianco. Quindi direi che, almeno sinora, davvero tutto sta procedendo nel migliore dei modi. Guardate. Adesso è lunga circa 1 centimetro e l'altra, che è appena spuntata, insomma, è di circa mezzo centimetro. Trascorsi all'incirca 2 mesi da quando sono spuntate le prime radici, su una delle foglioline che abbiamo inserito nell'acqua, guardate un po' come l'apparato radicale si sia sviluppato in una maniera assolutamente perfetta. Ci sono 2 radici grandissime e su di esse l'apparato radicale secondario. E addirittura, se si va a guardare alla base, c'è un piccolo germoglio che sembra che stia spuntando. Quindi direi che è arrivato davvero il momento di spostare lei in un vaso con del terreno, perché quasi sicuramente da questa fogliolina si riuscirà ad ottenere una giovane piantina. Procurarsi un vaso che abbia un diametro di almeno 10 cm e sul fondo posizionare circa 2 cm di argilla espansa. Questa servirà proprio per evitare che si creino dei ristagni d'acqua che potrebbero fare marcire le radici e di conseguenza morire la pianta. Dopodiché riempirlo con del terreno apposito per agrumi. Se non ce l'avete andrà benissimo anche del terriccio universale, purché sia soffice, drenante e di buona qualità. Non resterà altro che inserire lei all'interno. Quando lo farete, l'unica accortezza che dovrete fare è di interrarla almeno per metà, quindi più o meno arrivare col filo del terreno qua. Allora semplicemente, casomai aiutandovi con un cucchiaino, creare un foro di circa, in questo caso la foglia è 10 cm, quindi 10 cm più 2 di radici, di circa 7 cm di profondità, in questo modo. Dopodiché, stando attenti a non rovinare le radici, perché sono comunque molto fragili, andare ad inserire il tutto all'interno, così. Dopodiché
rinzaffare tutto intorno il terreno. E alla fine questo è ciò che si è ottenuto. Inserite le foglioline all'interno del terreno, semplicemente prendere un vaporizzatore e bagnare il tutto molto abbondantemente, almeno la prima volta. Dopodiché posizionare il tutto in un punto dove prenda molta luce ma non i raggi del sole diretti e semplicemente aspettare, e se tutto andrà come si spera, proprio da questo punto inizieranno a nascere delle piccole piantine che si svilupperanno e poi diventeranno la piantina vera e propria. Trascorsi soltanto 40 giorni, riprendendo il tutto, guardate un po' che cosa sia spuntato fuori dal terreno. Eccolo qui, c'è un piccolo germoglio, circa mezzo centimetro, che è nato. Quindi sta a significare che, almeno sinora, tutto è andato nel migliore dei modi. Trascorsi soltanto 2 giorni, guardate un po' come il piccolo germoglio si sia già sviluppato. Si vedono chiaramente le prime 2 foglioline all'apice che si stanno formando e sono distintamente separate l'una dall'altra. Eccolo qua. Guardate, 2 foglioline assolutamente ben separate l'una dall'altra che si stanno formando. Trascorsi 10 giorni, il germoglio è cresciuto davvero tanto, adesso è alto circa 3 cm e all'apice le foglioline si formano sempre di più, sono lunghe circa 1 centimetro l'una. E a distanza di altri 2 giorni, guardate un po' come il germoglio continui a svilupparsi in una maniera assolutamente perfetta. Quindi, oltre alle prime 2 foglioline che sono nate, ce n'è addirittura una terza che sta spuntando nel centro. Questo significa davvero che tutto stia procedendo nel migliore dei modi. Ci sono le prime 2 foglioline che erano nate che stanno crescendo ed in più nel centro ne sono nate delle altre. Quindi significa davvero che tutto stia procedendo nel migliore dei modi. Quindi le prime 2 sono queste e in centro ci sono le altre. Direi che davvero tutto sta andando in modo perfetto. In queste immagini vi mostro, ma soprattutto vi spiego quale sia la differenza fondamentale tra piantine di limone nate da seme e quelle nate dalle foglioline. Considerando che in entrambi i casi gli esperimenti sono iniziati lo stesso giorno, queste piantine sono decisamente più alte e sviluppate rispetto a quest'altra e quindi verrebbe da dire, beh, allora cerco di ottenerle dal seme e non dalle foglioline. Sbagliato, perché l'enorme vantaggio di usare poi la fogliolina è il fatto che queste, al fine di produrre poi fiori e frutti ottimi, dal secondo anno di vita in poi dovranno essere innestate, altrimenti non produrranno assolutamente nulla. Invece lei, nonostante oggi sia più piccolina, quando crescerà inizierà a produrre sin da subito fiori e frutti ottimi, perché ricordatevi che non è nient'altro che un vero e proprio clone della pianta madre dal quale abbiamo prelevato la fogliolina. Quindi, se quella pianta produceva dei limoni ottimi, questa li farà praticamente identici. Altra differenza davvero visibile all'occhio tra le 2 tipologie di piante è che quelle nate da seme come prime 2 foglioline facciano nascere i cotiledoni, che sono questi, quindi davvero piccine e tondeggianti, e anche poi quelle che nasceranno subito dopo comunque non saranno ancora allungate come quando poi la pianta diventerà adulta. Infatti, paragonando subito dopo questa, che è la piantina nata dalla fogliolina, si può notare che le foglioline nuove che ha generato sono fini e allungate, decisamente diverse dalle altre. E questo capita perché la piantina che è appena nata in realtà non è nient'altro che un germoglio, a differenza invece dell'altra che è una piantina nuova che sta cercando di nascere e svilupparsi. Arrivati più o meno all'80° giorno, così è come appare la piantina. Le foglioline si sono sviluppate, direi, in una maniera assolutamente perfetta, sono lunghe più di 1 centimetro e direi che hanno proprio un aspetto classico di quando la pianta sarà adulta, però in miniatura. E a proposito di foglioline, la fogliolina della pianta madre che abbiamo separato, sino a che non seccherà e si staccherà lei da sola, voi non la dovrete toccare, perché proprio lei, oltre alle radici, darà nutrimento alla piantina. Quindi direi che davvero non resta altro che aspettare che questa cresca, inizi a produrre i primi fiori e quindi i primi frutti. E ci vorrà all'incirca un paio d'anni prima di vedere i primi fiori. Potrebbe capitare, proprio come è capitato a me in questo caso, che pur le foglioline avendo fatto le radici ed essendo messe nella terra allo stesso giorno e trattate allo stesso identico modo, quindi acqua, luce e cure generali, alcune poi producano effettivamente la giovane piantina, come in questo caso, e invece altre purtroppo muoiono, quindi tendono a diventare gialle, seccare e non produrre nulla. Quindi se dovesse capitarvi una situazione del genere, non vi preoccupate perché è una cosa assolutamente normale. Piuttosto mettete contemporaneamente più foglie, così aumenterete decisamente la possibilità di ottenere poi delle foglioline che la piantina la produrranno.
E con questo il video si conclude. Spero che sia stato utile e divertente per farvi imparare qualcosa di nuovo, e se vi è piaciuto, mi raccomando, lasciate un commento, mettete un mi piace, ma soprattutto iscrivetevi al canale e già che ci siete dategli anche un'occhiata.